Va ora in onda Zoom, il drive time in mezzo ai fatti con Antonino Danna. Stranger in the black sedan, I want you hop inside my car. I got pictures, got candy, I'm a lovable man, and I can take you to the nearest star. I'm your vehicle, baby. I'll take you anywhere you wanna go. I'm your vehicle, woman. By now I'm sure you know that I love you, that I need you. I want you, got to have your child. Great God in heaven, you know I love you. A movie star, I'd never take you to a Hollywood. But if you wanna stay just like you are, you know I think you really should. I'm your vehicle, baby. I'll take you anywhere you wanna go. I'm your vehicle, woman. By now I'm sure you know that I love you, that I need you. I want you, got to have your child. Great God in heaven, you know I love you. Oh, you know I do. Stranger in the black sedan, I want you to hop inside my car. I got pictures, candy, I'm a lovable man, and I can take you to the nearest star. A te la linea, Antonino. Grazie Andrea, amiche e amici miei, ma non dell'avventura, buonasera, siete sulle magiche onde di Radio Libertà, questo è Zoom, il drive time in mezzo ai fatti, puntata numero 1182 di oggi, lunedì 27 aprile dell'anno del Signore 2025. Saltiamo a pie pari i nostri saluti e convenevoli. Vi ricordo solo radiolibertà.net, il nostro giornale online, informatevi leggendolo. Ma adesso è giunto il momento, un saluto anche a Natalia e buon lavoro a entrambi, è giunto il momento di Qui Parlamento. Qui Parlamento. E alle 18:22 minuti e 10 secondi c'è con noi il senatore Claudio Borghi. Buonasera senatore. Buonasera. E allora, DFP, vedo che ci stiamo muovendo verso la finanziaria e poi ieri io ho notato un certo gusto, che tra l'altro condivido, in un suo post su X a proposito del patto di stabilità. Insomma, diceva il presidente Ford, non è bello sentirsi dire te l'avevo detto, però noi l'avevamo detto, o sbaglio? Lei l'aveva detto. Beh, ma qui ormai è quasi una tradizione quelli della mia community la chiamano il QED, no? Quod erat demonstrandum, nell'annuale ritrovo che facciamo ogni anno a Pescara, organizzato dall'onorevole Bagnai. Quest'anno avevamo fatto tutto dedicato al QED, no? Cioè perché sì, in un modo o nell'altro sono tante cose che si dicevano prima e poi al momento sembrano eresie. Si viene presi in giro, arrivano tutti i vari commentatori, no? I vari Giannini, Luca e Paolo, tutta sta banda di fenomeni, no? Che ti pigliano in giro, che fanno il loro sketch, no? E così via. E poi dopo magicamente così passa il tempo, passa un attimo di tempo e poi dopo caspita, ma era proprio così, vabbè. Vedi per esempio la questione, tanto per dirne una, del PNRR, come
questione legata a pioggia di miliardi, mentre invece Borghi dice che sono soldi a prestito, che li ripagheremo, ma come questi adesso col PNRR siamo diventati percettori netti e così via. Poi adesso magicamente, no, si stanno rendendo un po' tutti conto che in realtà quelli erano soldi a prestito, che qualcuno li deve ripagare, che ripagarli costa e così via. Ecco, in questo caso invece stiamo andando al mitico patto di stabilità, no? Dove, ma senza essere chissà che geni dell'economia, è un bel po' di tempo che diciamo che il patto di stabilità è prociclico nelle crisi. Cosa significa? Traduzione. Significa che è come se una roba ti tenesse bloccato il volante, no? Ma finché tu sei in un rettilineo, ti tiene bloccato il volante, va bene. Cominciano a venire fuori i problemini quando ci sono le curve. E allora affrontare le curve con un volante bloccato probabilmente non è il massimo. Un sistema dove impedisce di deviare da una traiettoria fissa di spesa impedisce allo Stato di fare una delle cose più normali che deve fare uno Stato, vale a dire prendere e contrastare le crisi, perché se c'è una crisi lo Stato deve spendere di più, se invece le cose vanno particolarmente bene lo Stato deve mettere fieno in cascina, no? Come si suol dire. Certo. Ecco, invece nel nostro caso ci troviamo che di fronte ad un'evidente crisi, ma non è che ci vuole anche qui, no, il visionario, il genio della lampada a capire che se tu hai una crisi mondiale petrolifera energetica al nostro paese che importa energia, ci troviamo più esposti rispetto ad altri paesi in merito all'aumento del costo dell'energia, all'aumento delle bollette, all'aumento del costo del carburante. Per cui, dato che dal punto di vista economico, e anche qui non sto parlando di niente di strano, niente di così particolarmente innovativo o similari, le questioni di politica economica hanno bisogno di tempo per esercitare i loro effetti. Se si arriva tardi, per farla facile, se arrivo tardi io con gli aiuti all'interno di un sistema economico, la ditta è già fallita. E a quel punto io non è che posso far arrivare degli aiuti alla ditta che ha già tirato giù la saracinesca. Voi immaginate, giusto per far capire di che cosa stiamo parlando, se durante il Covid, no, quando c'erano stati lockdown e similari, avessimo dovuto aspettare il PNRR. Ora, voi vi ricordate che il PNRR, quindi i soldi del PNRR, che sono soldi a debito, l'abbiamo detto 100.000 volte, però hanno cominciato ad arrivare nel 2022, no? Sì. Ok, allora voi immaginate cosa sarebbe successo nel 2020, nel 2021, con i lockdown, con l'impossibilità quindi di fare il proprio lavoro da parte di un sacco di ditte, se lo Stato non avesse fatto nulla. Cioè, se non avessero fatto i ristori, se non avessero fatto il decreto aiuti bis, il decreto aiuti ter, no, tutte quelle cose che sono servite per tenere in piedi il sistema che era forzatamente chiuso, e poi nel 2022 arrivavano gli aiuti. Quanti sarebbero state le ditte fallite, i commercianti chiusi, quelli disperati per debiti, quelli che a un certo punto sarebbero saltati per aria, le società senza possibilità di mandare avanti le cose, gli studi professionali che avrebbero licenziato fino all'ultimo dipendente perché non poteva funzionare? Invece cassa integrazione, aiuti 1, aiuti 2, aiuti 3, no? Magari anche fatti male, perché ricordiamo che alcuni di questi soldi avrebbero dovuto essere a fondo perduto, invece erano fatti con la forma dei crediti, ma insomma qualcosa si poteva fare. E invece, di fronte a questa crisi, la nostra brillante Unione Europea ci dice che no, non andiamo abbastanza male, non siamo abbastanza in crisi. Ci vuole un po' più di crisi, poi dopo magari forse ci pensiamo. Ma per i motivi di cui si è parlato prima, se io aspetto di essere molto in crisi, faccio dei danni che sono 10 volte più alti che intervenire subito. Per cui noi dobbiamo immediatamente intervenire con un minimo di politica anticiclica, che significa mettere in circolo un pochettino più di denaro. Questo mettere in circolo un po' più di denaro si può
fare abbassando le accise, le tasse, così come abbiamo fatto, piuttosto che partendo con un programma interno di lavori, non so, per esempio micro interventi su tutti i comuni che possono a un certo punto avere ognuno una quota da spendere forzatamente entro un tot per fare dei lavori, come si faceva in parte per il PNRR, però finanziato giustamente con i nostri soldi e non quelli prestati dall'Unione Europea, che poi dobbiamo ridare perché sono sempre soldi nostri. E invece niente, sembra che ho detto chissà che cosa, sembra che ma pensa a te e così via. Ora noi lo stiamo dicendo da molto tempo, adesso in tanti stanno cominciando a venire dalla nostra, ma c'è ancora qualcuno che non l'ha ancora capita. Niente, la capiranno. Per esempio i cosiddetti frugali che dicono no, ma non si può, non si deve, non si fa. Allora, i frugali, l'opinione dei frugali, io ti dico quella, quindi tedeschi, lituani e così questo tipo, danesi, mi interessa il giusto, no? Perché tanto in ogni caso i tedeschi fanno quello che vogliono, quindi per loro le regole non esistono, e quindi non capisco perché dovrei preoccuparmi di quello che dicono loro, dato che appunto loro sono i primi a non rispettare le regole. Per quello che riguarda invece i vari paesini da cui viene Dombrovskis, no? La Lettonia, la Lituania, no? La compagnia bella, li paghiamo noi. Cioè, ma è come se venisse mio figlio a rompermi le balle su come spendo i miei soldi, cioè nel senso dall'alto della sua paghetta, no? Certo. Cioè, capite che non ha senso, cioè posso semmai con un certo qual tipo di ragione, se vedessi che mio figlio sperpera la mia paghetta in cose che non ritengo sbagliate, alzare il ditino dicendo scusa, ma mi sembra poco corretto quello che stai facendo con i soldi che ti do io, no? No, al contrario, qui abbiamo uno che riceve i miei soldi e poi dopo pensa di venire da me a dirmi cosa devo fare. Io mi preoccupo però invece di più quelli interni, diciamo così, no? Quelli che ancora in parte non l'hanno capito. Non so, per esempio, gli amici di Forza Italia hanno detto, in realtà prima magari si può pensare di fare la rimodulazione del PNRR, no? Credo che lo dicano perché hanno sentito che la von der Leyen ha detto una cosa del genere. Sì. Ma il PNRR, quella parte residua l'abbiamo già rimodulata 2 volte, quindi significa che abbiamo già tolto soldi ad altre cose che dovevano essere prioritarie e allocate ad altre che si ritiene che fossero più prioritarie, no? Quindi per esempio l'ultima rimodulazione c'è appena stata, si parla di acqua, si parla di insomma cose che servono in modo assolutamente evidente per lo stato dei lavori che insomma non fossero stati PNRR, in ogni caso li avremmo fatti con il nostro bilancio. Un po' curioso pensare che io devo definanziare per esempio l'acqua, le riparazioni di tubi urgenti che portano l'acqua nelle case, magari in Sicilia o similari, per fare non so che cosa, insomma, no? Per evitare di dover fare uno scostamento di bilancio. Senatore, io devo chiudere, però noi ci dobbiamo dare appuntamenti intanto domani per scuola di magia. E le lascio questa domanda del nostro Luigi al 340-670-9659. Ma se Dombrovskis ci dice che no, ci dice di no, che facciamo? Abbassiamo ancora le orecchie come da 25 anni a questa parte? Ma io veramente avevo sentito dire al ministro Giorgetti che sforeremo. Ha ragione il nostro amico, cioè infatti io il punto che sto cercando di evidenziare a tutti, compreso ieri, è con gli alleati è se ci dicono di no, perché sembra che adesso vengono tutti dalla nostra per dire che ci vuole lo scostamento di bilancio, ma se ci dicono di no, siete pronti a fare da soli oppure no? Dal mio punto di vista la soluzione è ovvia, no? Essendo che noi non dobbiamo ricevere soldi da nessuno ma paghiamo, significa che siamo anche in grado di fare da soli, no? Certo. Molto bene. Senatore, allora, grazie e appuntamento a domani sera. Grazie a voi, arrivederci. Grazie ancora. Sigla, pubblicità e poi torniamo con Ennio Morricone e l'Esheva Team, Gangam 1993, a tra poco. Qui Parlamento.
Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censure, la tua radio. Lo amiamo perché ci offre sempre le cose più buone e naturali. Linea Alberto Acerbis. Problemi respiratori, tosse, raffreddore, tosse secca, tosse grassa. Abbiamo il prodotto che ti può aiutare. Bronco Free, la soluzione bevibile alla bava di lumaca, timo, verbena, altea, papavero e marrubio. Un insieme di erbe e di prodotti che aiutano a sciogliere il catarro e a favorirne l'espettorazione in maniera naturale. La tosse è un meccanismo espulsivo naturale che il nostro organismo mette in atto quando all'interno delle nostre vie respiratorie entrano virus, entrano batteri, entrano sostanze che il nostro organismo ritiene dannose. Come fare per calmare la tosse? Bisogna sciogliere il catarro e favorirne l'espettorazione attraverso un mucolitico naturale. La bava di lumaca, infatti, attraverso gli enzimi litici in essa contenuti, aiuta a sciogliere appunto il catarro e aiuta la sua espulsione. Abbiamo un'offerta straordinaria per voi stamattina. Se dite ascolto Radio Libertà e chiamate lo 030 68 40 408, 3 flaconi di Bronco Free a 59 euro, e se dite ascolto Radio Libertà voi non pagate le spese di trasporto e in più avete uno splendido omaggio. Chiamate adesso 030 68 40 408. La linea, Antonino. Grazie Andrea, alle 18:38 minuti e 10 secondi sulle magiche onde di Radio Libertà. Antonino Danna al microfono con voi per questa puntata numero 1182 di oggi, lunedì 27 aprile dell'anno del Signore 2026, ma adesso, implacabile come sempre, arriva, dopo aver ascoltato Ennio Morricone e l'Esceva Team, Gam Gam del 1993, poi capirete il perché, torna implacabile come sempre Pierluigi Magnaschi con Diritte e Rovesce. Andiamo.
Per la terza volta nel suo breve secondo mandato, Donald Trump è stato oggetto di un attentato che per fortuna è stato anche questa volta sventato dall'imponente servizio di sicurezza che accompagna sempre il Presidente degli Stati Uniti e che questa volta era stato allertato dai parenti dell'attentatore. In questo stesso albergo Hilton di Washington aveva subito un attentato anche il precedente presidente Ronald Reagan. Gli USA sono anche il paese dove è stato assassinato Abraham Lincoln nel 1865. Difendere un presidente degli Stati Uniti è sempre più difficile. Nel primo attentato, infatti, Trump fu colpito all'orecchio da un ventenne che gli aveva sparato con un fucile ad alta precisione da un tetto a ben 300 metri di distanza. Sarebbe bastato uno scostamento di mezzo centimetro per farlo fuori, come del resto è capitato allo spettatore che gli era accanto. Gli USA purtroppo erano e purtroppo ancora restano il paese dei cowboys, gente dal grilletto facile. Ecco, io sono d'accordo con quello che dice il nostro Pierluigi Magnaschi. Aggiungo solo una cosa, però. La sorella dell'attentatore, tra l'altro ho visto delle semplificazioni in questi giorni francamente vomitevoli. Non si può pensare che addirittura gente che si permette di dire si è organizzato l'attentato da solo, non riuscire a capire la complessità. Ormai qua siamo all'interno di un dialogo che si fa per slogan. Prima era pazzo Trump, ora si è fatto l'attentato da solo. Allora, vediamo di metterci un po' d'accordo. Gli Apache risparmiavano i pazzi e i bambini. Seconda cosa, Trump non è pazzo. Non è pazzo nemmeno il suo attentatore, attenzione. Tant'è vero che la sorella ha avuto il coraggio di dire, lo leggevo poco fa sull'Ansa, che questo mancato assassino ha cercato di fare qualcosa di buono per il mondo. E perché? Perché vedete, quando tu costruisci l'avversario dicendo che in America c'è una dittatura fascista, che in America non si è liberi, che in America c'è la censura, che in America c'è uno che ha usurpato oltre la Costituzione, che in America il presidente è un pazzo, che in America il presidente ci porterà alla rovina, allora sapete cosa succede dopo? Che quando tu costruisci un'immagine d'odio del genere, dopo subentra San Tommaso d'Aquino. E cosa dice San Tommaso d'Aquino nella Summa Teologica? Se poi l'eccesso della tirannide fosse insopportabile, secondo alcuni toccherebbe al valore degli uomini forti uccidere il tiranno ed esporsi al pericolo della morte per la liberazione del popolo. E di questo c'è un esempio anche nell'Antico Testamento. Infatti, come narra la Bibbia, un certo Aiot uccise Eglon, re di Moab, che opprimeva con una grande schiavitù il popolo di Dio, conficcandogli un pugnale nel fianco. Ma questo non è consono alla dottrina degli apostoli. Infatti San Pietro ci insegna che dobbiamo essere soggetti con reverenza non solo ai signori buoni e temperati, ma anche ai perversi. Difatti è un merito sopportare pazientemente ingiustizie per amor di Dio. Perciò, quando molti imperatori romani perseguitavano tirannicamente la fede di Cristo, una gran moltitudine di nobili e popolo già convertita alla fede, non per aver reagito, ma per aver sopportato pazientemente la morte di Cristo, pur avendo le armi, ora viene lodata, come chiaramente appare nella Sacra Legione Tebea. E bisogna considerare che Aiot, più che un principe tirannico del suo popolo, ne uccise un nemico. Perciò anche nel Vecchio Testamento si legge che coloro che uccisero Joas, re di Giuda, furono giustiziati e i loro figli risparmiati, secondo il precetto della legge, sebbene il re si fosse allontanato dal culto di Dio. E quindi sarebbe pericoloso per il popolo e per i suoi governanti se arbitrariamente si potesse attentare alla vita di coloro che governano, sia pure tiranni. Per lo più, infatti, a pericoli di questo genere si espongono più i cattivi che i buoni.
Ora, ai cattivi il governo dei re risulta gravoso non meno di quello dei tiranni, perché secondo la sentenza di Salomone un re sapiente disperde gli empi. Perciò un simile arbitrio provocherebbe al popolo più il pericolo di perdere un buon re che il rimedio della cacciata di un tiranno. Questo è il punto, amiche e amici miei, ma non dell'avventura. Quando tu crei il nemico, ecco l'idea che viene fuori di uccidere il tiranno e di fare cosa buona e giusta, che come vedete cosa buona e giusta non è, perché poi San Tommaso continua e dice che il tiranno lo si caccia per mezzo del diritto. Ma Trump non è un tiranno, Trump è un presidente che è stato eletto democraticamente, che ha davanti a sé una Corte Suprema che ha già dimostrato di non essere sempre allineata con le sue idee. La Corte Suprema è anche Corte Costituzionale negli Stati Uniti d'America. Quindi chi per caso dovesse difendere questo signore farebbe una figura quantomeno di palta, intendo chi tentasse di difendere l'attentatore. Chiudo questa parentesi dicendo anche che sono arrivate delle zappe, il nostro Maurizio. È vergognoso quello che ha detto Sala sulla manifestazione, non ha ricevuto le dovute risposte dal governo, ma abbiamo capito che non vogliamo vincere a Milano, vedi il silenzio sul candidato sindaco o impreparati come per la rielezione di Mattarella. Impareremo mai, Maurizio? Poi ancora, i grandi burocrati a Bruxelles, venerati con lauree e honoris causa, dove hanno realmente studiato, quali esami e selezioni hanno passato per essere assunti lì a far dei danni che non pagheranno mai, Maurizio? Beh, sai, ma si stava meglio quando si stava peggio, con questi capelli lunghi da dietro non si capisce se sono uomini o donne. Pippo Baudo è un grande professionista, un po' di qualunquismo fallo fare pure a me dopo quello che hai detto tu. Va bene, mi risparmio l'ultimo disgustoso messaggio che hai mandato per il semplice e banale motivo che se no finisci davanti al giudice. Andiamo avanti con la nostra trasmissione alle 18:46 minuti e 2 secondi. Vi dicevo, Ennio Morricone Lesceva Team, Gangam, che è ispirato ai salmi, anche quando sarò dentro l'oscurità non temerò perché tu sei con me. Il tuo bastone sarà unico appoggio per me, consolazione darà fino all'ultimo. Di che cosa stiamo parlando? Ovviamente delle volgarità che sono state urlate contro la brigata ebraica, specialmente quei bastardi che hanno urlato siete solo saponette mancate. Chi urla queste cose è un bastardo, è un incivile che non ha minimamente idea né della storia né tantomeno del senso di umanità. E questi qui hanno avuto il coraggio di gridare siete solo saponette mancate alla brigata ebraica. Che schifo e che vergogna. Io ne ho parlato con Celeste Vichi, presidente dell'Unione Associazioni Italia-Israele. Ragazzi, andate pure. La mia ospite di questa sera è un gradito ritorno. Lei è Celeste Vichi, presidente dell'Unione Associazioni Italia-Israele. Celeste, io onestamente mi vergogno a ripetere certe cose perché pensavo nella mia vita di fare il giornalista per raccontare delle cose interessanti e non delle cose che tornano veramente agli anni 30 del secolo appena passato. Siete solo saponette mancate. Ecco, questa delicatezza, si fa per dire, è stata rivolta alla brigata ebraica il 25 aprile in quel di Milano. A parte il fatto che il mio pensiero è che il 25 aprile vada abolito perché non è possibile tollerare come festa un evento nel quale quella che dovrebbe essere la festa della liberazione dai nazifascisti diventa invece una festa di celebrazione dell'odio islamo-comunista, perché nei fatti vedo che a una dittatura se ne vuole sostituire un'altra. E poi perché qui ormai abbiamo travisato completamente il senso di tutto, il senso della storia, il senso dell'esistenza dello Stato di Israele, il senso dell'essere d'accordo o meno con un governo, ma non vuol dire essere contro un popolo, anche perché Israele non è fatto solo di ebrei, questo molti non lo sanno, è fatto di tante realtà, proprio perché è una democrazia. E però abbiamo sentito parole di questo genere, abbiamo sentito di nuovo slogan, accuse, infamità varie ed eventuali
contro la brigata ebraica, peraltro 5.000 figli di Israele che sono venuti a morire per l'Italia, perché l'Italia diventasse un paese libero. Ecco, ma che sta succedendo? Tu ci hai capito qualcosa? Io no. Allora, intanto innanzitutto grazie Antonino per Ben l'invito, trovata, figurati. mi fa sempre piacere partecipare alle vostre trasmissioni. Un saluto agli amici di Radio Libertà. Sì, diciamo che il clima è particolarmente preoccupante. Devo dire che noi lo prevedevamo già da lungo tempo, tanto è vero che, guarda, già prima del 25 aprile io pochi giorni fa ho inviato una lettera al presidente della Camera, Lorenzo Fontana, per così sollecitare di arrivare al più presto alla legge di contrasto all'antisemitismo che la mia associazione, l'Unione Associazioni Italia-Israele, ha promosso già diciamo da lungo tempo e che è già stata licenziata al Senato, e ora ci aspettiamo che arrivi al più presto anche alla Camera. E questa lettera l'abbiamo inviata pochi giorni prima del 25 aprile, già appunto prevedendo quello che sarebbe successo. Intanto diciamo che a mio avviso il 25 aprile rappresenta una vera e propria realtà fondativa della nostra Repubblica, del nostro paese, che meriterebbe, ancora prima di essere abolita, io penso invece un equilibrio anche, come dire, più rispettoso anche della complessità che rappresenta, proprio perché diciamo che la resistenza e i valori della libertà che sottendono alla nascita anche dello Stato italiano appartengono a tutti noi, non sono un'esclusiva di una parte politica che con il tempo, con gli anni ha cercato di appropriarsi di questi principi diciamo di libertà. La resistenza non è stata solo comunista, ma è stata anche socialista, è stata liberale, è stata democratica, cattolica, quindi diciamo dimenticarsi di tutte queste sfumature innanzitutto è un danno e uno smacco che si fa alla nostra storia, un patrimonio che è comune e che appartiene a tutti noi. E l'errore più grande è stato quello di veder sventolare accanto, diciamo, alla bandiera italiana, bandiere che dovrebbero rappresentare la libertà, come quella della Brigata Ebraica, bandiere della Repubblica Islamica, dell'Iran, di Hezbollah, proprio il giorno della liberazione dal nazifascismo, e nessuno ha protestato, e anzi, diciamo, sono stati tutelati più coloro che si sono fatti portatori di queste bandiere, che invece segnano la presenza di regimi autocratici, regimi despotici, teocratici, piuttosto che bandiere storiche come quella della Brigata Ebraica, che come giustamente segnalavi tu, gli esponenti della Brigata Ebraica, ricordiamolo chi erano degli ebrei che provenivano dal mandato britannico presente in Palestina, perché allora sì, negli anni 30 si chiamava, l'attuale Israele si chiamava Palestina, ma perché richiamava il mandato britannico sul quale l'Inghilterra aveva il controllo e che doveva far sorgere il focolaio ebraico. Quindi all'epoca già c'erano grandissime, tante città di una presenza ebraica fortissima, a Gerusalemme, ad Haifa. Quindi questi erano per lo più, la maggior parte anzi di queste persone di fede ebraica erano già emigrate dall'Europa in cui era presente il nazifascismo per arrivare in Palestina, e poi trovandosi sotto il mandato britannico sono ritornati in Europa per combattere il nazifascismo. Quindi persone doppiamente
come dire, coraggiose, che hanno dedicato la loro vita a una causa così alta, così grande per la nostra libertà. Io, guarda, alcuni mesi fa sono andata al cimitero di Piangipane, dove ci sono centinaia di tombe di questi ragazzi venuti dal mandato britannico per proteggerci e per renderci più liberi. E oggi ci siamo trovati di fronte a questa mistificazione e negazione storica. Siamo di fronte ad un vero e proprio negazionismo, e gli epigoni di coloro che hanno liberato l'Italia non possono oggi manifestare perché glielo impediscono gli epigoni degli alleati di Hitler. E anche qui io vorrei riparlare un po' di storia, perché è necessario farlo presente. Vorrei accennare alla presenza di quella che era Amin al-Husseini, che era stata una figura centrale anche del nazionalismo arabo, e che si era poi rifugiato nella Germania nazista. Aveva condiviso con Hitler l'ostilità per gli ebrei, aveva provveduto al reclutamento di volontari nei Balcani e aveva contribuito anche alla formazione di unità militari che avevano trucidato dei partigiani. Cioè, queste cose vanno dette. Gli eredi dello jihadismo odierno che vuole cancellare Israele, in realtà sono gli eredi di quel mondo, del nazifascismo. Cioè, siamo veramente a un rovesciamento della realtà. Quindi non siamo più solo di fronte a un caso di limitazione della libertà, diciamo, di espressione, di manifestazione, di diritti costituzionalmente garantiti, ma un rovesciamento un tentativo terribile. E quindi siamo veramente di fronte a un tentativo terribile di rovesciamento della storia. E ancora la cosa più grave è che questa attività di rivisitazione storica in realtà viene appoggiata anche da chi dovrebbe essere il custode di questo tipo di realtà, come l'ANPI, l'Associazione Nazionale dei Partigiani Italiani, che ecco, su questo sì. C'è da chiedersi se questa associazione abbia ancora una ragione d'essere, di esistere, non tanto quindi il 25 aprile, che a mio avviso rimane un patrimonio preziosissimo, ma piuttosto di rivedere la ragione d'essere dell'ANPI. L'ANPI è un'associazione, voglio ricordare al vostro pubblico, che nel 2006 ha fatto un congresso a Chianciano ed ha aperto l'iscrizione ai non combattenti, e questo chiaramente è comprensibile, perché ormai di partigiani purtroppo non ce ne sono più, per motivi chiaramente di età, tanti di loro sono mancati. Quindi, cioè, si è aperto ai non combattenti, e questa associazione si è trasformata in una vera e propria associazione politica. Io da lungo tempo ho scritto anche un articolo tempo fa su questa cosa, su una rivista, una rivista che si chiama Informazione Corretta, che si occupa anche di Israele, dove, diciamo, ho cercato un po' anche di analizzare questo discorso. Cioè, l'ANPI si è trasformata in un'associazione politica che fa politica anche con contributi economico-finanziari che gli vengono dallo Stato, senza per questo essere un partito politico e senza rispondere a tutti i criteri di finanziamento del partito politico. Guarda, io prima di iniziare la conversazione con voi, con te, mi sono andata a vedere il bilancio economico del 2024 dell'amministrazione trasparente dell'ANPI, che è un ETS, che oltre a prendere diciamo contributi nemmeno dell'8 per 1000, ma del 5 per 1000, e prende anche contributi 92.000 euro, ti leggo qui, dal Ministero della Difesa, ha avuto dei contributi dalla Regione Friuli Venezia Giulia per oltre 104.000 euro, dal Ministero del Lavoro e delle Politiche Sociali, anche da alcune regioni, devo dire, orientate politicamente. La stessa Regione Toscana ha stanziato 300.000 euro per l'organizzazione di iniziative finalizzate alle celebrazioni dell'80° anniversario della liberazione, e così hanno fatto anche altre regioni.
Ecco, cioè quando un'associazione diventa a contenuto politico, allora lì sì, bisogna andare a rivedere, anche perché l'ANPI non ha sostenuto i principi fondativi della resistenza, ma ultimamente ha fatto inserire anche bandiere che non c'entrano nulla, come dicevo prima, quella della jihad dei palestinesi. Non va bene. Direi, senti, Walker McNaghy, il capo della comunità ebraica milanese, dice è la sinistra e l'ANPI che ha istigato tutto questo. Il presidente dell'ANPI, Pagliarulo, gli dice ci vedremo in tribunale. Tu che ne pensi? Penso che sia quantomeno vergognoso e che anzi probabilmente dovrebbe essere la comunità ebraica, l'unione delle comunità ebraiche a denunciare, anzi a invertire questo trend, denunciando gli organizzatori per aver interdetto l'accesso degli esponenti delle comunità ebraiche, anche noti esponenti politici come Naum, lo stesso Fiano, a partecipare democraticamente a questa manifestazione. Quello sì, con minacce, con veramente abbiamo visto tutti in televisione le immagini terribili. Quindi credo che la comunità ebraica potrebbe non solo fare azioni giudiziarie, ma quantomeno chiedere a livello parlamentare anche diciamo delle interrogazioni parlamentari che possano fare luce e chiarire meglio che cosa è accaduto, perché qui stiamo arrivando a delle derive incredibili. Io stessa ti posso dire, anche lo scorso anno qua a Livorno, quando ho partecipato, ci siamo trovati aggrediti da un fuoco di fila, partecipavo sotto le insegne della Brigata Ebraica, e siamo stati tacciati come degli assassini. Ecco, quindi bisognerebbe che chi organizza queste manifestazioni dovesse a un certo punto dare anche delle spiegazioni e garantire a tutti una parità di esercizio dei propri diritti di manifestazione. Tu hai tirato in ballo il Parlamento. Prima di parlare della legge appunto sull'antisemitismo, vorrei però osservare che mi pare esista una commissione contro l'odio che è presieduta dalla senatrice a vita Liliana Segre. Non mi sembra, ripeto, al momento io non riesco a trovare atti o interventi della commissione in materia. No, su questo specifico tema, sul 25 aprile, non ve ne sono. E l'importante, ecco, io dico che l'aspetto importante potrebbe essere, oltre alla legge, sul solco della legge, anche far trovare applicazione a quella che è la strategia di contrasto all'antisemitismo elaborata dal coordinatore per la lotta all'antisemitismo, che è il generale Angelo Santo. Il nostro governo ha elaborato già delle linee guida prevedendo questa figura, diciamo, istituzionale importante che è il coordinatore per la lotta all'antisemitismo, e questo strumento poi tecnico che è l'elaborazione della strategia portata avanti e elaborata proprio dal coordinatore stesso per affrontare questi casi. E lì vi sono numerose azioni concrete di contrasto all'antisemitismo, quindi basterebbe metterle in atto, basterebbe anzi fare anche un passaggio anche molto più semplice, perché questi sono strumenti, oltre alla nostra legge, molto importanti, che non trovano applicazione e che soprattutto non sono conosciuti da chi? Dalle questure, dalle prefetture, dalle forze dell'ordine, che invece dovrebbero essere chiamate ad applicarle. E quindi diciamo che il nostro paese è dotato di una struttura normativa, anche penale, però in questo senso più che altro preventiva, molto importante, oggi direi all'avanguardia. Però non è sufficientemente ancora applicata e conosciuta. Ecco, lo vogliamo ricordare ai nostri ascoltatori questa legge contro l'antisemitismo che cosa prevede?
Ben volentieri. Allora, la legge prevede tutta una serie di misure. Innanzitutto prevede l'introduzione nel nostro ordinamento della definizione operativa di antisemitismo dell'AIRA, dell'International Holocaust Remembrance Alliance, cioè l'alleanza per la memoria internazionale per la memoria dell'Olocausto, che stabilisce tutta una serie di principi e indicatori che ci dicono cosa è, che cosa non è antisemitismo. È una definizione molto avversata, perché pone il diritto di Israele ad esistere. E perché viene avversata? Questo ci tengo a chiarirlo ai nostri ascoltatori. Viene avversata perché molti detrattori sostengono che limita la libertà di espressione del pensiero e di criticare Israele, ma come invece sottolineavi bene tu in esordio all'inizio della manifestazione, una cosa è la legittima critica ad un governo, che quindi è quello israeliano, che è libera, anzi è dovuta, si può, si deve fare, quindi criticare Netanyahu si può fare, quindi questa legge non impedirà mai a nessuno, e sottolineo mai a nessuno, di criticare un governo e il governo israeliano. Altra cosa invece è antisemitismo, è la negazione del diritto di Israele ad esistere, al popolo ebraico di avere un focolare domestico, avere un proprio Stato. Questo è l'antisemitismo, perché il sionismo non è una parolaccia, il sionismo, anche lì ritorno alla storia, è un movimento che ha il suo pari nel nostro risorgimento, quindi sarebbe come dire impedire agli italiani di avere il proprio paese, che è l'Italia, stessa cosa. Quindi la legge introduce questa definizione di antisemitismo, che poi tra l'altro stigmatizza il negazionismo della Shoah, il suo ridimensionamento, colpisce i classici stereotipi antisemiti, anche di origine di matrice cattolica, e non solo. E poi l'aspetto importante, stabilisce la nuova legge degli obblighi di formazione per magistratura, forze nell'ordine, nelle scuole, nelle università, per far conoscere e divulgare questa definizione, proprio come strumento culturale, un grimaldello culturale. Ed infine, come vi accennavo e vi anticipavo prima, prevede anche l'istituzionalizzazione di questi due aspetti importanti. Uno, che è quella del commissario per la lotta all'antisemitismo, che oggi è Angelo Santo, il generale Angelo Santo, e la produzione di questa strategia di contrasto all'antisemitismo. Quindi questi brevemente sono i cardini che, quando il decreto legge, il disegno di legge che è già stato licenziato al Senato passerà, speriamo presto, anche alla Camera, doterà l'Italia di uno degli strumenti più importanti e significativi in Europa e all'avanguardia nella lotta e nel contrasto all'antisemitismo. Senti, per concludere, che cosa resta dopo questo 25 aprile? Resta grande amarezza, resta la consapevolezza che comunque c'è qualcosa in questo sistema sociale che non ha funzionato, perché siamo proprio di fronte a questo ribaltamento della realtà. I valori di libertà oggi vengono negati, vengono vilipesi, portando in queste piazze bandiere che rappresentano paesi ideali come lo jihadismo, che sono totalmente contrari e distanti ai principi di un paese liberale e democratico. Io, Celeste cara, non riuscirò mai a capire una cosa. Ora qui non sto parlando né alla professionista né alla presidente, parlo direttamente alla donna. Io non riuscirò mai a capire perché delle donne nate e cresciute in Occidente, vissute con i diritti occidentali e la cultura occidentale e le libertà occidentali, si facciano portatrici di quelle bandiere di culture e realtà nelle quali le donne non servono o meglio, non contano assolutamente nulla. È sempre un difficile dire. Ti parlo, credo che
sia il motivo di fondo sia tanta ideologizzazione, tanta ignoranza, poca conoscenza di quello che è il dato di realtà, e vedere che, come dire, tutte le persecuzioni che ci sono in questo momento in Iran nei confronti delle donne, Mahsa Amini, che è stata uccisa, trucidata solo perché per essersi tolta il velo, che sì, anche per me, a mio avviso, è un simbolo di sottomissione della donna. E questa ragazza è morta, lei come altre decine e centinaia di ragazze, e nessuno di coloro che si sono fatti portatori, che dicono sempre di farsi portatori dei principi di libertà, uguaglianza dei sessi, di libertà religiosa, si è scandalizzato per questo. Quindi questo fa pensare che ci sia anche, oltre a tanta ignoranza, anche purtroppo una grave infiltrazione nella nostra società democratica di queste frange, una forte componente di comunicazione, di battaggio comunicativo in grado di muovere l'orientamento e il pensiero delle masse. Questo è l'aspetto secondo me più preoccupante. E perché l'Iran ha già finanziato da tantissimi anni le università, anche le università americane, cioè siamo di fronte a una penetrazione del jihadismo anche nelle nostre società, e di questo bisogna esserne consapevoli. Il rischio è grandissimo, sono le nostre libertà in gioco. Siamo qua per dirlo, grazie. Grazie a te per l'invito, grazie a tutti gli ascoltatori, a presto. Stanco di perderti i tuoi programmi radiofonici preferiti? Vorresti la tua musica, le tue voci amate sempre con te, ovunque tu vada? Radio Libertà, l'applicazione che trasforma il tuo smartphone e tablet nella tua radio personale. Scaricala ora, è gratis per i dispositivi Android e iOS. Avrai tutta la programmazione quotidiana di Radio Libertà a portata di mano. Scopri di più su radiolibertà.net. Semplicemente la tua radio. Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar, pasar haciendo caminos, caminos sobre la mar. Nunca perseguí la gloria, ni dejar en la memoria de los hombres mi canción. Yo amo los mundos sutiles, ingrávidos y gentiles, como pompas de jabón. Me gusta verlos pintarse de sol y grana, volar bajo el cielo azul, temblar súbitamente y quebrarse. Nunca perseguí la gloria. Caminante, son tus huellas el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Al andar se hace camino y al volver la vista atrás se ve la senda que nunca se ha de volver a pisar. Caminante, no hay camino, sino estelas en la mar. Hace algún tiempo en ese lugar donde hoy los bosques se visten de espinos, se oyó la voz de un poeta gritar: caminante, no hay camino, se hace camino al andar. Golpe a golpe, verso a verso, murió el poeta lejos del hogar que cubre el polvo de un país vecino. Al alejarse le vieron llorar
Caminante no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe, verso a verso. Cuando el jilguero no puede cantar, cuando el poeta es un peregrino, cuando de nada nos sirve rezar, caminante no hay camino, se hace camino al andar, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso, golpe a golpe, verso a verso. A te la linea, Antonino. Grazie Andrea. Questa era Cantares di Juan Manuel Serrat del 1969. Questo significa Carla De Bernardi, contare i passi sul cammino stavolta di San Francesco. Io vi do le ultime news, grazie all'amico Silvio da Catania che mi scrive: caro dottor Danna, non c'è bisogno che mi chiami dottore, il dottore è all'ospedale, qua siamo tutti amici, non ti preoccupare. Caro Antonino, cosa pretende da chi si straccia le vesti per il gesto blasfemo di un militare israeliano che vilipende il crocifisso ma poi sostituisce il bambino Gesù con il bambino Cucù? Saluti e sempre complimenti per la trasmissione, Silvio da Catania. Silvio mio, a parte il fatto che il militare israeliano che ha fatto questa cosa è una cosa inutile, per dirla come si dice dalle tue parti, e tant'è vero che è stato arrestato e sanzionato dalle forze armate israeliane. Peraltro non si dice che oltre al crocifisso che è stato dato dalle forze armate italiane, anche le IDF hanno provveduto a fornirne uno. Che dire di più, appunto? Credo che tu abbia centrato pienamente il fatto. Questi sono tutti pronti a difendere il Papa, a difendere qua, a difendere là, poi non sanno nemmeno come è fatta una chiesa, e più in generale quando sfilano con i loro amici, di cui scrive Giulia Sorrentino sul Tempo e su Il Giornale, personaggi che te li raccomando. Ecco, forse sarebbe bene leggere un po' di più Il Tempo e Il Giornale quando parla di certi legami della sinistra con un certo tipo di Islam. Vi do questo spunto per le vostre meditazioni e letture. Allora, ultime news, l'ANSA, eccoci qua. La Grazia Minetti, il Colle scrive a Nordio, supposte falsità, il PG del caso chiede nuove indagini, il Presidente della Repubblica chiede con urgenza di appurare la fondatezza di indiscrezioni in stampa rispetto alla domanda di clemenza, avviate le verifiche del Ministero, primi esiti entro 24 ore, il procuratore che ha seguito il caso, non c'erano anomalie, il quadro era completo. Ancora, il licenziamento, il maestro Beatrice Venezzi, prendo atto della decisione di Nicola Bianchi e Fenice, andrà chiarita. Gli effetti della guerra, Confindustria, rischiamo la più grave crisi energetica della storia. Milano, Dell'Utri è processo per i 42 milioni ricevuti da Berlusconi. Archeologia, in fuga da Pompei, la ricostruzione degli ultimi momenti con l'intelligenza artificiale. Leone, il messaggio del Papa agli anglicani, uno scandalo non superare le divergenze, la primata è Sarah Mulley per la prima volta in Vaticano. Santità, già nel 1896 sotto il suo predecessore Leone XIII si era detto che tutte le ordinazioni sacerdotali e peggio ancora episcopali, perché i vescovi sono successori diretti degli apostoli, dopo lo scisma voluto da quel maialone di Enrico VIII, maialone lo sapete per tutte le sue vicende familiari, ci mancherebbe, ecco, tutte le ordinazioni sacerdotali e episcopali non sono più valide. Questi ora si sono fatti pure le donne prete e la primate che è una donna, per cui io non credo che sia tanto facile superare le divergenze, vista e considerata la situazione, insomma, anche perché, come lei sa, appartiene al deposito della fede che la Chiesa Cattolica non può ordinare le donne. La BBC, la Casa Bianca, dice che Trump è dalla parte del servizio segreto, nel frattempo invece il sospetto verrà portato e comparirà in tribunale per spiegare e giustificare il suo gesto. Con questo io vi saluto, vi ringrazio, adesso parola
alla nostra Carla De Bernardi, poi ci saluteremo con Bobby Solo, non c'è più niente da fare, del 1967, appuntamento domani alle 14:10 con l'altra metà della radio, avremo con noi Miss Italia 2023 Francesca Bergesio, io Laura Ravetto e Miss Italia 2023 appunto Francesca Bergesio, e invece poi alle 18:15 come sempre Zoom, il drive time in mezzo ai fatti vi attende. Grazie per essere stati con noi e ricordate che the best is yet to come, il meglio deve ancora venire. Vi ha parlato Antonino Danna, buonasera. E allora, come ogni lunedì, abbiamo con noi la nostra Carla De Bernardi, che voglio ringraziare come sempre per la sua bellissima e delicata rubrica che è Contare i passi. Carla, vi ricordo, tiene anche un'altra delicata rubrica, delicata sia per il tema ma anche per l'approccio che lei ha, che è in che non è un insulto, poi ce lo facciamo tradurre da lei, che va tutti i sabati sul Corriere della Sera nell'edizione di Milano. Cos'è in che? In che vuol dire oggi. Ecco. Al di in che vuol dire al giorno d'oggi. È proprio un milanese vero. In che oggi. E quindi ogni giorno, il sabato ci sono io, il Corriere manda al mattino alle 6 una newsletter a tutti gli abbonati che, ripeto, lo dico, essere abbonati a Inco è gratis e non devi essere abbonato al Corriere. Quindi puoi essere abbonato a Inco, vai sul sito corrieredellasera.it, ci sono tutti le newsletter. Tra le newsletter c'è quella di Milano che appunto si chiama Inco, uno clicca su Inco, si iscrive e tutte le mattine alle 6 puntualmente riceve tutte le notizie di Milano principali e anche un po' di archivio di quelle precedenti, un ristorante consigliato, un'opera d'arte particolare contenuta in qualche collezione, insomma è veramente una bella rubrica. E il sabato ci sono io. E questa è una bellissima cosa. Tra l'altro ho visto che eri a una tomba di un militare questo sabato, sbaglio? Sì, quello lì è il figlio di Piero Portaluppi, che è stato un geniale architetto milanese che ha disseminato Milano di capolavori. Tra l'altro ce ne sono alcune case di Portaluppi molto conosciute e alcune meno che sono forse anche più belle. È uno stile inconfondibile. Quando hai visto 2 o 3 costruzioni di Portaluppi poi le riconosci nel mondo ogni volta che ne vedi una, perché ha degli stilemi proprio molto precisi. E poi ha restaurato Santa Maria delle Grazie, ha restaurato Brera, ha rifatto il Sagrato del Duomo, ha costruito centrali idroelettriche, poi era un caricaturista, collaborava col Guerin Meschino, ha inventato una città utopica che si chiamava Hellytown, la città del diavolo, che non ha costruito ma l'ha inventata. Ha inventato un grattacielo che aveva chiamato Alla Banuel, che alla rovescio si legge Leuna Balla. Anche quello non ha mai fatto una balla. Era un genio, abitava in via Morozzo della Rocca, anzi a Palazzo degli Atellani, che ha ristrutturato lui e che adesso è stato venduto, lo sai, al gruppo LVMH, Ashley, come si chiama, Louis Vuitton e non si sa che cos'altro, al ricchissimo Arnaud. E quindi il Palazzo degli Atellani, che fino a 2 o 3 anni fa apparteneva ancora alla famiglia Castellini, eredi di Portaluppi, adesso diventerà, che cosa diventerà non si sa. Ed è un palazzo in Corso Magenta rinascimentale, perché l'aveva fatto Ludovico il Moro e aveva regalato una vigna a Leonardo, che si chiama appunto la Vigna di Leonardo, dove qualche anno fa hanno ricominciato a coltivare la malvasia di Leonardo e a fare il vino, poche bottiglie, ma si faceva il vino di Leonardo. Adesso non si sa neanche cosa succederà della vigna di Leonardo, perché appunto l'ha comprata questo riccone che evidentemente non gli basta mai, e continua a comprare, aprire alberghi, eccetera, eccetera. E cosa ne farà? Si sa che adesso quando si passa, sono passata ieri, è tutto chiuso, tutto blindato con un grande cancello di ferro, perché evidentemente non vogliono curiosi. E cosa faranno della bella casa rinascimentale? Fa parte delle dismissioni, grandi dismissioni di Milano per far posto a cose che con Milano hanno poco a che fare, nel senso che la casa è del nostro Rinascimento, adesso è passata ai francesi. Ecco, tanto per gradire. Fatta questa piccola polemica.
Fatta Vorrei questa fare anche una polemica sulla Brigata Ebraica, Prego. perché io c'ero e quindi ho visto cosa è successo. E tutti Ecco, quelli ce che lo stanno dici cosa è successo, per favore? È È giusto che tu lo successo dica. È successo che la Brigata Ebraica tutti gli anni ci troviamo. Io non sono ebrea, premetto, e la mia è una vicinanza agli ebrei proprio, agli ebrei e al popolo israeliano. Lasciamo perdere tutte le balle su Netanyahu, non Netanyahu, perché io voglio vedere un altro cosa avrebbe fatto dopo il 7 ottobre. E siamo in due a pensarlo. Ecco, detto questo, tutti gli anni ci si trova in via Boschetti e con lo striscione della Brigata Ebraica, che tu sai meglio di me, essere stata una brigata affiliata, diciamo così, agli inglesi, Sì. agli alleati per combattere il nazismo, mentre il Gran Muftì di Gerusalemme, i palestinesi, erano schierati con Hitler in odio agli ebrei. Certo. La brigata ha un grosso striscione con la stella di Davide e poi c'erano delle bandiere di Israele, Sì, che israeliane. nessuno ha detto di non portare, anche perché c'erano quelle della Palestina, quelle dei centri sociali, quelle degli anarchici, quelle dei partiti, quelle qualcuna anche del regime islamico, quindi c'erano bandiere di tutti i tipi. Non si vede perché Israele non dovesse portare le sue. Dicono che è stata una provocazione avere una foto di una bandiera americana. Poniamo anche che quella si poteva non portare, ma non si può dire che Israele non doveva avere le bandiere perché è una manifestazione dell'Italia e della resistenza, anche perché di bandiere italiane non se ne sono viste, no Nino? Sì. Non si sono viste italiane. A un certo punto noi avevamo dietro i ragazzi di Forza Italia, i giovani Sì. di Forza Italia, e devo dirti che vedere questi giovani belli, posso dire una roba sconveniente, belli, puliti, ordinati, non cacciaroni, non spettinati, scusa lo dico, poi qualcuno mi odierà, ma pazienza, non da centri sociali, cioè ragazzi, si in vede che ordine. studiano, in ordine, che studiano, che lavorano sorridenti, tante ragazze, tutti molto giovani, meno che trentenni, e loro avevano lo striscione, le bandiere lo striscione di Forza Italia. E siamo entrati nel corteo quando la polizia ha autorizzato la brigata e i giovani di Forza Italia a entrare nel corteo, quindi non è vero che hanno cercato di prendere la testa del corteo in maniera abusiva, e poi dopo pochi metri ci si è trovati davanti un gruppo di esagitati che si sono girati verso la brigata e quindi invece di proseguire verso San Babile e il Duomo, si sono girati verso la brigata e hanno cominciato a inveire, urlando assassini, delinquenti fuori dal corteo, fascisti fuori dal corteo, fascisti fuori dal corteo e tutte queste amenità qua. Siete saponette mancate, io mi vergogno pure a dirlo. Esatto, ma poi Mi fa anche schifo questa cosa. Ma anche Hitler doveva finire il suo lavoro, cose così, no? Assassini. Fanno schifo. Più diffuso, l'urlo più diffuso era assassini. A me quello che mi ha fatto impressione è che erano persone che a vederle, non mentre urlavano assassini, ma mentre erano tranquille, sembravano la piccola media borghesia italiana, cioè sembravano insegnanti, cosa ti posso dire, avvocati, commercialisti, studenti, cioè non sembravano, non erano i centri sociali, non era gente che fa politica, e erano inferociti contro la brigata e avevano la bava alla bocca. Ma questo ti dimostra che il veleno è andato in circolo ormai. Bravo, e questa è la cosa più preoccupante. Dopodiché la polizia ha cominciato a dire alla brigata che doveva uscire dal corteo e la brigata si è rifiutata. Ha detto: ma perché dovremmo uscire dal corteo? Dopo un'ora e mezza, forse anche due, sotto il sole, la brigata è alla fine uscita dal corteo ed è andata per via Senato per allontanarsi, e poi alcuni, tra cui Emanuele Fiano, sono andati dal questore. Però la gente che aveva inveito contro la brigata li ha seguiti, cioè c'è stato un inseguimento, hai capito? Una cosa, io a quel punto me ne sono andata, ti dico la verità, perché poteva succedere di tutto. E che restavi a farti bastonare? Esatto, non sono rimasta, sono andata via, quando ho visto la malaparata sono andata via, però fino a quel momento lì la mia testimonianza è questa: non è affatto vero che la brigata ha provocato, non è affatto vero che ha cercato di pigliare la testa del corteo, non è affatto vero. Ma anche perché che cosa avrebbe dovuto provocare? Voglio dire, visto che aveva tutto il diritto
di partecipare a questo corteo in virtù del sacrificio storico di 5.000 figli di Israele. Ma come al solito è stato confuso. Israele, il Netanyahu, il governo. Ti dico, quando uno arriva a dire Hitler doveva finire il lavoro, oppure siete saponette mancate, oppure assassini, agli ebrei assassini, capisci che è finita. Quello che mi stupisce, però, te lo posso dire? Prego. C'era Alberto Bellipaci, no Alberto, l'altro, Luciano, che è il papà vabbè. È il figlio della Segre. Ma la Segre non è la presidente di una commissione contro l'odio? Sì. E questa non si esprime? Cioè, non era odio puro quello che è successo? Mi pare di aver letto sul Corriere edizione di Milano, credo, stamattina, che la Segre ha rotto con l'Ampi. Sì, ho capito, ma tu sei la presidente della commissione contro l'odio. Questo è poco ma sicuro. Doveva essere convocata stamattina stessa. Vabbè, sì. Detto questo, scusami, torniamo a Francesco che era uomo di pace. Ecco, appunto, parliamo di un uomo di pace che peraltro andò dal sultano per cercare di convertirlo proprio a Gerusalemme. Vedi che tutto si tiene in questo nostro giro. Dici tutto. Intanto precisiamo una cosa per i nostri ascoltatori. Noi stiamo raccontando, dopo aver narrato del cammino di Santiago, il cammino di San Francesco d'Assisi. E vi abbiamo già raccontato la prima tappa, però noi in questa puntata abbiamo sentito l'esigenza, soprattutto Carla, ed è una scelta saggia che condivido, di raccontarvi chi è San Francesco d'Assisi, perché ultimamente si è fatto un po' troppo retorica presentandolo come una specie di personaggio. Ecco, Francesco di Assisi è prima di tutto un santo della Chiesa Cattolica che, per usare le parole di Benedetto XVI, quando lo disse più di 10 anni fa, scoppiò uno scandalo, ma era la verità. Francesco era stato un playboy e poi ha scelto di cambiare vita. Ecco. Se l'ha detto Papa Ratzinger, io mi fiderei del più grosso teologo del XX secolo, o comunque della seconda metà del XX secolo. Prego Carla, vai pure. Pure, se non vogliamo fidarci di lui, perché non tutti si fidano di lui, io sì, e tu pure, ci fidiamo di Tommaso da Celano, il biografo coevo di Francesco, che scrisse la vita prima, la vita seconda e il Trattato dei Miracoli, quindi raccontò tutta la vita di Francesco. E cosa scrisse Tommaso da Celano? Tommaso da Celano scrisse che Francesco fu, tra virgolette, educato in modo deplorevole. Ecco. Allora, la sua famiglia era una famiglia della borghesia, del commercio che si stava sviluppando. Siamo nel 1181 o 2 quando nasce Francesco, e c'era in atto una trasformazione della società, si stavano formando i comuni, stava nascendo la borghesia, quella che anch'io a Milano l'ho raccontata nei miei libri sulla storia di Milano, no? Quando nascono i comuni e quindi finisce la società feudale. Certo. C'era in atto questa trasformazione della società e c'era una guerra tra la nuova borghesia e l'aristocrazia, e tra chi sosteneva il Papa e chi sosteneva l'imperatore, i famosi Gualfighi Bellini, no? Francesco, educato in modo deplorevole, apparteneva alla borghesia ed era un po' come invidioso di non appartenere all'aristocrazia, e quindi faceva di tutto per vivere come gli aristocratici. Era ricchissimo perché suo padre commerciava in tessuti, soprattutto con la Francia, da cui il nome Francesco, che all'epoca non era particolarmente diffuso, e quindi armature, donne, tutto quello che ti puoi immaginare, che allora nasce nell'81, quindi andiamo intorno al 1200 e qualcosa, e lui era proprio uno che faceva la vita cavalleresca dissoluta, come dice appunto Tommaso da Celano. Partecipò alla guerra tra Perugia e Assisi, e Perugia sconfisse Assisi, lui fu imprigionato e rimase in prigione per 1 anno. Mi aiuto con il mio libro, con i miei appunti, perché tu Nino lo sai, c'ho un pensiero che mi porta a una persona cara che è ricoverata in gravi condizioni, e quindi mi voglio far aiutare dal mio libro, perché se no, pensando, il mio pensiero si scinde e va da lui. E quindi mi faccio aiutare dal mio libro, dove la storia di Francesco è raccontata con dovizia di particolari, proprio perché uno dice: ma perché Francesco si celebra come il patrono d'Italia il 3 di ottobre, data peraltro della sua morte,
E perché è così importante Francesco? Francesco è importante per tanti motivi, fu un pacifista per l'appunto, da cui nasce poi la famosa passeggiata, camminata della pace Perugia-Assisi, no? Inventata da Capitini molti decenni fa, che aveva come motto: se vuoi la pace, prepara la pace, e non se vuoi la pace, prepara la guerra, che invece è quello che dicono tutti, no? Da cui la famosa pistola Parabellum, prepara la guerra. Certo. Per Capitini e per tutti quelli che fanno la marcia della pace, io l'ho fatto una volta sola, devo confessare, se vuoi la pace prepari la pace, non prepari la guerra. Ecco, detto questo, lui fu il primo pacifista, fu il primo ecologista, Francesco, la natura, gli uccellini, ci arriveremo, fu il primo femminista. Ricordiamoci che lui autorizzò Chiara, e poi ci arriviamo anche a Chiara, a fondare un ordine simile al suo, no? Una donna. E quindi ha queste caratteristiche: ecologista, pacifista, femminista, e lo era tutto Francesco. Allora lui a un certo punto parte per la Puglia, dopo essere stato liberato, per andare da un tale Gualtiero di Brienne che stava per raggiungere le truppe del Papa. Lui era con le truppe del Papa, tant'è che quando appunto venne sconfitta Assisi finì in carcere. Però non arrivò mai in Puglia perché a Spoleto, che poi tornerà a Spoleto come tappa fondamentale della sua vita, a Spoleto incontra un cavaliere vestito di stracci, è un po' come San Martino che regalò metà del suo mantello, lui invece regala tutto il suo mantello, e già qua si vede che era di una generosità particolare. Dopodiché rubò una partita di stoffe al padre, che abbiamo detto essere un mercante di stoffe, per finanziare il restauro della chiesa di San Damiano, che nella sua vita anche San Damiano ricorrerà spesso, come certo sai, perché tu queste cose le sai. E interrompimi pure per aggiungere dettagli, perché magari tu sai sempre delle cose in più, non so come dire. Cerchiamo di fare il nostro meglio, andiamo avanti. Allora, il genitore si mette a cercarlo perché lui si era nascosto in una cantina, dopodiché ricompare e per dimostrare come dire, che era cambiato, si autoaccusò in pubblico di essere un disgraziato, un fannullone, e si spogliò nudo. E quindi lo presero tutti per pazzo. In realtà si spogliò nudo alla presenza del vescovo da cui si era rifugiato, ma questo non è importante. L'importante è che a un certo punto si dice di se stesso: sono un disgraziato, sono un fannullone, e si spoglia nudo. Non aveva più mangiato, era smagrito, era un po' in preda a un'esaltazione in quel momento, no? Cioè la sua conversione da ricco ragazzo viziato a penitente, chiamiamolo così, l'aveva portato anche a un profondo cambiamento fisico, era smagrito, insomma, era un po' esaltato. Fugge da Assisi e va a Gubbio. Anche a Gubbio vedremo, no? Poi che ritorna anche Gubbio nella sua storia. Certo. Poi quando racconteremo le tappe, ci saranno tutte queste tappe: Gubbio, Spoleto, il famoso lupo buonino, no? Come citava un famoso cartone. Raggiunge a piedi Gubbio, dove si occupa di lebbrosi, bacia un lebbroso, e da quel momento inizia San Francesco, quello che sarà poi San Francesco. Cioè l'essere riuscito a baciare un lebbroso lo porta alla completa conversione. Un giorno va in San Damiano, la chiesa che poi verrà donata a Santa Chiara, a Chiara, va in San Damiano e prega davanti al crocifisso e sente, ripeto, aveva un po' queste cose mistiche, no? Locuzioni interiori, sì. Apparizioni, sì, e sente una voce che no, evidentemente... se sente solo la voce è una locuzione interiore, non è un'apparizione. Esatto, ed è questo che volevo dire, cioè lui sente una voce dentro di sé, ma la attribuisce al crocifisso. E cosa gli dice questo Dio, che era un crocifisso bizantino? Gli dice: Francesco, va e ripara la mia casa. Tra l'altro c'è una canzone bellissima che ho sentito non so dove, Assisi da qualche parte, proprio che scandisce: Francesco, va e ripara la mia casa. È proprio una specie di ritornello, non me la ricordo, la cercherò. Lui prende alla lettera la frase va e ripara la mia casa, prende Cazzuola e Secchio
e va a riparare San Damiano fisicamente. E da quel momento lì il lavoro manuale diventa parte di quella che sarà poi la regola di San Francesco, no? Perché poi lui fonderà una regola, lo sappiamo. Quando ricostruisce San Damiano, restaura poi la Porziuncola, che è questo piccolo oratorio dove morirà e dove venne costruito poi sopra, gli venne messo a mo' di cappuccio la chiesa di Santa Maria degli Angeli, Sì. dopo che lui fu morto. Un po' in spregio alla sua voto di castità, di povertà, perché la Porziuncola è una... Io la foto della Porziuncola forse te l'avevo mandata, non so se la trovi sul web. È una È chiesetta, sostanzialmente. una piccola capanna, Sì. dove lui si rifugierà alla fine della sua vita, dove morirà. E quindi ripara la Porziuncola e poi comincia a predicare e comincia a radunare intorno a sé non degli allievi, come dire, insomma dei frati, chiamiamoli così, ancora non erano frati, ma insomma si uniscono a lui nel voto di castità, povertà, eccetera. E i primi tre sono Bernardo, che era un riccone che abbandonò le sue ricchezze anche lui per seguire Francesco, Bernardo da Quintavalle con la Porziuncola. Bernardo da Quintavalle, un riccone che fa lo stesso percorso di Francesco, poi un giurista che si chiamava Pietro Cattani e poi frate Egidio. E sono i primi tre seguaci che lo seguiranno dappertutto, perché poi se ne aggiungeranno altri. Sì. E cominciano ad andare in giro per l'Italia, soprattutto quella centrale. Ogni tanto si ritirano a fare un po' gli eremiti, poi ripartono, perché nella storia di Francesco la cosa importante è appunto la predicazione itinerante, no? Loro vanno poi, lo vedremo, lui va in Siria, va in Marocco, va a cercare di convertire il sultano, e lì alcuni dei suoi frati ci rimettono la vita, perché non a tutti piaceva che loro predicassero il cristianesimo in terra musulmana, no? Erano molto coraggiosi, anche un po' rompiscatole, possiamo dirlo. E vabbè, ma i martiri sono così, martiria e testimonianza. Se non rompi un po' le scatole, che testimonianza è? Esatto, quindi lui andava in giro con il Vangelo, perché loro leggevano, il Vangelo era la loro, mi viene da dire, era la loro Bibbia. Sai che quando uno ha un libro preferito dice la sua Bibbia, ecco, il Vangelo era la sua Bibbia. E beh, ne fa parte, quindi. Appunto, era per quello che ridevo. Va dal Papa, che all'epoca era Innocenzo III, siamo nel 1210, quindi lui ha 20 anni, è nato nell'81, nel 1210, no, 30 29, anni. quasi 30. 29 anni, intanto si erano aggiunti a lui altri tre compagni. Uno era frate Angelo, frate Leone, che sarà il suo confessore, e un terzo che era frate Rufino. Di frate Rufino si diceva che pregava anche nel sonno, perché pregava sempre, anche quando dormiva. Ed erano i tre compagni, che poi li ritroveremo intorno alla sua tomba, alcuni di questi. Si presenta dal Papa Innocenzo III perché vuole avere la sua approvazione di una regola, la regola francescana, che non aveva ancora scritto, per fondare l'ordine dei frati minori. Va bene, lui si presenta ad Innocenzo III, il quale, allibito anche lui, perché ogni volta che Francesco faceva qualcosa tutti rimanevano allibiti, si presenta con in mano il Vangelo vestito di stracci. E il Papa Innocenzo III, che ce lo immaginiamo, no? Con la sua mitra, con i suoi abiti, il trono, eccetera, eccetera, cosa fa il Papa? Lo scaccia e gli dice vattene. Lo descrivono come sporco e con grandi sopracciglia nere, forse un po' alla Elio le storie tese, mi viene in mente. Forse. E dice il Papa, ma che cosa vuoi da me? Guarda, ti sei vestito di stracci, sei un poveraccio, cosa vieni a parlarmi tu del Vangelo? A me? E lo caccia via malamente e gli dice, torna dai tuoi porci. Va bene. Nella notte, no, Francesco cosa fa? Corre a cercare un porcile, evidentemente lo trova, all'epoca si trovavano i porcili, cioè se noi dovessimo uscire di casa e cercare un porcile forse non lo troveremmo facilmente, lui invece trova subito un porcile. Trova un porcile e si imbratta di sterco dei maiali e torna dal Papa. Torna dal Papa, il quale rimane doppiamente allibito e gli dice,
Va bene, ok, ti chiedo scusa. E poi si mette in testa Innocenzo III, era un bravo papa evidentemente, di chiedere a Dio che cosa deve fare. E nella notte gli appare in sogno un fraticello, un religioso piccolo e laido, stiamo sempre parlando credo di Tommaso da Celano, piccolo e laido, che sostiene la Basilica del Laterano. No? Un piccolo fraticello sporco e laido, piccolo e laido, che sostiene la Basilica del Laterano. Chi va ad Assisi trova questa immagine tra gli affreschi di Giotto, perché Giotto, la Basilica di Assisi, è tutta affrescata con la storia di Francesco, la Basilica Superiore. Teniamo presente che nel terremoto ti ricordi l'anno? Del 97. Sì, sono venuti giù tutti gli affreschi, Sì. o quasi, sono stati tutti ricostruiti meticolosamente. Sì. E mi ricordo una cosa, scusa, aneddotica personale, perché sai che io divago sempre un po'. Quando io sono entrata nella Basilica di Assisi Superiore, arrivavo dalla penultima tappa, dall'ultima come si chiama, notte che avevamo trascorso sul cammino per poi il giorno dopo arrivare ad Assisi. Faceva molto caldo, era fine settembre, eravamo tutti in maglietta e pantaloni corti, non Certo. in shorts con le chiappe fuori, perché il pellegrino ha una sua dignità e i pantaloni corti sono sempre pantaloni al ginocchio o piuttosto che al Certo. polpaccio, non è mai una roba stile cubista. Con i miei pantaloni al ginocchio e la mia magliettina sono stata fermata sulla porta della Basilica, come tutte le persone erano in pantaloni corti, e mi hanno dato un drappo blu di tessuto sintetico che sembrava comunque setoso, e mi hanno pregato di avvolgerlo intorno alle gambe e di entrare in Basilica con le gambe coperte. E questo mi fa pensare anche, sempre a livello autobiografico, degli obbrobri che vedo al cimitero monumentale di persone che invece entrano proprio con le chiappe de fora, le tette di fora e vestite come se andassero in spiaggia e entrano al cimitero monumentale così. E nessuno gli dice niente perché i custodi non hanno voglia evidentemente di discutere, quindi li lasciano passare. Detto ciò, allora, nella Basilica c'è appunto questo affresco in cui c'è un frate piccolo e laido, con sulla schiena la Basilica del Laterano, quindi simbolicamente cosa dice Dio al Papa nel sogno? Dice: quello lì salverà la Chiesa e quindi dagli retta. E infatti cosa succede? Che Francesco ottiene dal Papa il consenso a, anche se solo verbale, ma comunque ad applicare la sua regola e ad avere dei seguaci che saranno poi appunto i suoi fraticelli, e che questi dovessero ubbidire a lui. Quindi creano questa comunità, no? Questa comunità francescana, la prima comunità. Però il Papa gli dice anche: lascia perdere i dogmi, la teologia, per carità, limitati a una predicazione di argomenti morali, appunto, come ci si comporta, queste cose qui, ma lascia perdere la teologia e i massimi sistemi. E il Francesco riparte da Roma con questa autorizzazione a predicare e ad avere dei seguaci, e a Spoleto chiama a raccolta, nella piana di Spoleto, gli uccellini, no? Una delle rappresentazioni, anche al Monumentale ce ne sono diverse, ma poi ce n'è una in piazza Sant'Angelo, molto bella, di Giannino Castiglioni, una fontana con Francesco e gli uccellini. Se siete a Milano andate in via Moscova, piazza Sant'Angelo, a vederla. Giannino Castiglioni, tra l'altro, è uno dei protagonisti del Monumentale con più di 70 opere. Detto questo, chiama a raccolta gli uccelli, tutti, anche quelli selvatici e voraci, e dice loro la buona novella, cioè che è arrivato per rinnovare la Chiesa. Giotto ritrae anche lui con gli uccellini in un modo poetico, con gli uccellini tutti buoni e cari cinguettanti. In realtà, e questo te lo leggo perché non me lo ricordo, la vera descrizione è così: vidi un angelo levato nel sole gridare con voce forte e dire a tutti gli uccelli che volavano in cielo: venite e radunatevi al gran banchetto di Dio, mangiate la carne dei re, la carne dei tribuni,
la carne dei cavalli e dei cavalieri, la carne dei liberi e degli schiavi, dei piccoli e dei grandi. Quindi non è proprio un raduno, come dire, idilliaco, però sembra che sia andata così. Proprio lui ha chiamato anche gli uccelli voraci perché Certo. distruggessero quella cosa che aveva visto a Roma, cioè questa voracità romana. Dopodiché, cosa succede? Aspetta. Ah, sì, nel frattempo si erano uniti a lui altri frati, e cioè frate Ginepro, frate Masseo e frate Lucido, che saranno appunto i suoi 12 apostoli, che adesso non mi ricordo se a sommarli tutti sono 12, ma insomma è come un po' come Gesù con i 12 apostoli, quindi loro giravano per andare a predicare il Vangelo, e poi alcuni di loro andranno appunto in Marocco, lui andrà in Siria, poi dovrà tornare dalla Siria perché c'è non riesce ad arrivare in Siria perché c'è come si chiama, una tempesta in mare, quindi torna indietro, poi andrà in Marocco, eccetera. Nel frattempo siamo arrivati al 1212, quindi Francesco ha sempre i suoi 31-32 anni, e si era rifugiata da lui una giovinetta, Chiara degli Offreducci da Corano, con sua sorella Agnese e un'amica che si chiamava Pacifica. Bel nome, Pacifica, mi piacerebbe chiamarmi Pacifica. Chiara con Pacifica e Agnese avrebbero fondato l'ordine delle povere donne, e cioè le Clarisse. Le Sì. Clarisse, di cui a Milano c'è un bellissimo monastero delle Clarisse a Gorla, sempre per divagare, no? A Gorla c'è un monastero delle Clarisse che è stato fatto dall'architetto Muzio, tutto in mattoni proprio sul Naviglio, sulla piazzetta di Gorla, dove c'è il famoso monumento ai bambini morti nel 1944. Chiara e le sorelle si mettono sotto la protezione di Francesco, che le autorizza ad adottare la regola francescana e quindi a rispettare i 3 voti della regola, che erano obbedienza, povertà e castità. E castità. Ecco, va bene, aspetta, cos'altro Abbiamo succede? ancora 4 minuti e 50. Guarda, allora io ti direi che siccome siamo a metà Francesco ha solo 30 anni, vediamo, ci fermiamo e poi continueremo la volta prossima, così abbiamo anche un argomento per la volta prossima. Benissimo. Comunque, Francesco rasa il capo delle giovinette e le autorizza a seguire la sua regola. E poi l'anno dopo cosa succede? Succede una cosa molto importante, perché riceverà in dono dal conte Orlando Catani di Chiusi in Casentino il Monte della Verna. Cioè, sai, uno regala nei tempi nostri un libro, un orologio o un vassoio di cioccolatini, e a quell'epoca si regalavano montagne. I piaceri del feudalesimo. Ecco, bravo, che poi fu fondato, lo sappiamo da chi, no? Da Charlon. Sì. E quindi la volta prossima ripartiamo dal 1213, quando lui riceve in dono il Monte della Verna, che diventerà fondamentale nella vita di Francesco. Sarà lì che riceverà le stimmate, e nel viaggio si arriva chiaramente alla Verna, ed è una delle tappe più importanti, la Verna. E detto questo, direi che abbiamo fin qui raccontato nel dettaglio la vita di Francesco, no? Mi sembra Direi che proprio di sì. Ecco. Carla, io ti ringrazio e al piacere di ritrovarci tra una settimana, allora. Il 2 di maggio. Il 2 di maggio. Il No, 3 di maggio. scusami. Che cos'è? 30 è giovedì, 1 venerdì, 2 sabato, 3 domenica, il 4 maggio, perdonami. Il 4 maggio ci ritroviamo, esatto, esattamente. E vediamo cosa succederà il 1 maggio, che cosa si inventeranno per fare casino a Milano, perché è scritto che succederà casino a Milano. Io mi auguro di no. Speriamo di no, Ovviamente speriamo di no. Va Grazie. bene. Okay. Grazie a te, grazie a tutti coloro che ci hanno ascoltato. Partite per Assisi, mi raccomando.